Per caso è diventata la nostra parola, fin dal primo giorno in cui ci siamo conosciuti. All'inizio eravamo tutti e due abbastanza timidi e nessuno dei due si decideva a fare il primo passo. Te erano 3 anni che mi stalkeravi e io non ho mai saputo di questa cosa. E poi finalmente ti sei fatta coraggio e sei venuta a parlarmi. Abbiamo trascorso molto tempo insieme, fin dai nostri primi incontri, in cui imbarazzati non sapevamo che cosa dirci, e invece per arrivare a quello che siamo oggi. Oggi siamo dei complici, delle persone che sanno tutto l'uno dell'altra. Siamo ormai una cosa sola e chi l'avrebbe mai detto che due semplici estranei come noi potevano arrivare fino al punto di amarci così tanto. Prima di incontrare te, io ho sempre avuto relazioni instabili. Non ho mai conosciuto lo star bene. Pensavo davvero di aver conosciuto i 21 anni della mia vita la parola amore, ma mi sbagliavo, perché quando ho conosciuto te ho capito che cos'è l'amore. L'amore è perdersi per poi ritrovarsi. Sarà una frase fatta, una frase comune, ma è una frase che ci appartiene, perché noi siamo così, noi ci perdiamo, noi saremo sempre lì. Qualsiasi cosa succeda, qualsiasi cosa io faccia, qualsiasi cosa tu faccia, noi riusciamo sempre a perdonarci, riusciamo sempre ad andare avanti, a superare ogni ostacolo. Non ho mai saputo veramente che cosa volesse dire avere una relazione sana. Tu me l'hai insegnato. Mi hai insegnato che anch'io posso star bene con una persona. Mi hai insegnato tante cose. Nonostante tu sia più piccola di me, so più le cose che tu hai insegnato a me che io ho insegnato a te. Cos'è che ti piace? Mi hai insegnato che amare non è possessione. Mi hai insegnato che quando ci tiene una persona non devi trattarla male, non devi far fargli dei test per vedere se lei rimane, non devi provocare questa persona. Più sto con te e più il tempo passa in fretta. Ho sempre detto che tu per me sei come un'ancora e te lo ripeto anche adesso. Tu sei l'ancora, la mia salvezza. Tu sapevi benissimo da che situazione io ero uscito e sei riuscita a, con una forza di un uragano, a strapparmi da quella vita in cui mi trovavo e a portarmi in salvo. Mi hai fatto conoscere tanti aspetti dell'amore che prima non conoscevo. Io con te non incontro dolore, io con te non incontro nervosismo, io con te incontro la pace, con te incontro lo star bene. Ho sempre pensato che io non avrei mai trovato una persona che si potesse fondere con me in un'unica cosa. Ma poi ho incontrato te e ho visto che le connessioni esistono, ma non solo tramite i fili di un computer. Esistono anche tra due persone che si amano, perché quando noi siamo lontani, noi siamo sempre connessi. Quando noi siamo lontani, tu sai bene quello che sto facendo e io so bene quello che stai facendo tu. L'amore è anche questo. L'amore è anche quando si litiga, ma si sa chiedere scusa, e questo tu me l'hai insegnato, perché io non ho mai chiesto scusa a nessuno. E in queste pagine della mia vita voglio raccontare di te, di come tu sei riuscita a cambiare la mia vita. È quasi un anno che ci conosciamo, ma tu, come tu stessa hai detto, erano 3 anni che mi conoscevi, ma non avevi la forza o il coraggio di parlarmi. Io ho la necessità di continuare a viverti e di darti tutto quello di cui hai bisogno, perché sei la persona che più al mondo se lo merita.
Non ho mai avuto un rapporto, un legame così profondo con una persona, ma con te sì. Io sono sicuro che tra di noi la passione non si spegnerà mai, perché è inspiegabile quello che provo anche solo con un tuo messaggio. È inspiegabile quello che provo quando siamo lontani e magari abbiamo appena litigato, o magari sono mesi che non ci parliamo, perché sì, anche noi, come tutte le coppie normali, ci siamo lasciati e ci siamo ripresi. Ma a differenza delle altre coppie, noi non ci siamo mai sputati veleno addosso, ma anzi siamo sempre rimasti in silenzio ad aspettare che uno di noi due facesse il passo per tornare. E solitamente questo passo lo facciamo sempre insieme. Io ti prometto che tu da me avrai solo amore, quello che ti ho dato fino ad oggi. Avrai rispetto, lealtà, sincerità e comprensione. Avrai tutto ciò che vuoi, perché tu lo sai che se tu mi chiamassi anche alle 4 di notte correrei da te. Non esiste vergogna nell'amare una persona. Non esiste vergogna nel fare pazzie per amore. Io per te ne ho fatte tante. Non mi voglio dilungare più di tanto, perché tu sei già tutto. Non sono bravo con le parole. Ti ho scritto anche un paio di canzoni che tu già sai. E detto ciò, voglio mostrarti e mostrarvi e far vedere agli altri le più belle pagine della mia vita.